No, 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 non No, no, non No, non, non No, no, no non dobbiamo andare insieme nel post vieni fomento, andiamo a cercare di andiamo a cercare di roba tipo a 4 film e so con la moda di xd quella è la, quella è la, quella è la, quella è la grazie, grazie, grazie grazie, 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 grazie vai do l'an, vai do l'an no, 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 non morì no, no, ci serve, salito, non morì salito con il riparcimento c'è un gatto, c'è un gatto c'è un gatto, c'è un gatto è tutto aperto io ho ma ha sparato? si, ma perchè li ha portati, giustamente me ne potete, ma non ci guardiamo le alineare a chi lo mettiamo, a perchè li presi così i colpi pesanti che ci vediamo TE LITO IO, TE LITO IO, CHI CASA ma ci sono le cose, perché volete queste una cosa ci sono venuto, ma c'è dei dati, poi ci sono i DAS c'è gente, la gente dai voi non me la rischio, po' di via, ce lo scudo ecco è da solo questo non ce n'è, non ce n'è dietro ma adesso tutto è fin dietro arrivo, via, mi ha preso il controllo l'hambra sta avendo appena non il portale, guarda non il portale no, parlando a salvarti, guarda brava ok, va pronta, con i miei 50 e i 45 ma queste siamo le pesanti, per così c'era un M-block, zitto ma lasci la cassa oh, oddio, l'ho vista tardi un secondo, Munti, muovi citto, citto non fare il torno di su, ho preso l'arma vai dietro, vai dietro, vai dietro dai, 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 non puoi scappare così ma che merda sei lol laserato arato uno col mastiff, ma che cazzo fai madonna Munti aiutami invece di non fare un cazzo l'ultimo team, raga, ultimo team è qui da me ti pusha, ti pusha di qua e vabbè dai dai dai, siamo arrivati i secondi bravo dai dovevo usarlo io e senti nella mezza si ma chiarate, io ho dato a quelli la me l'ha vista tutto la me l'ha vista qua sotto sono spettati non ha vita quello dov'è lo sta arrestando, lo sta arrestando ah si, alla via tanto non vi dà la penalità madonna carata madonna carata madonna carata il caos tipo a sotto è morto è uno su, è uno su mi cerca di venire giù mi sono morto col fuoco sono qua, sono qua io sono morto sotto sotto alla casa mi si carica la cosa e vengo guarda che te stanno a pusha ci provo hanno riusciato qua davanti punti hanno riusciato dove è stato ando vol lo so, lo so, lo so ti devo prendere la cosa prima quasi stanno ammazzati tutti non ci credo eh probabilmente sì no pul team easy easy mamma mia ti to ti to ti to ti to l'ora Che sta succedendo qua? No! No! Gli ho arrati tutti gli arrati, l'hai vista cazzo di che è? Noooo il cerchio! Dai dai avevo fatto una provata, avevo fatto la provata! L'avevo fatto! Glaaaaaa non ci credo! Dai li avevo arrati tutti la sotto! La salvo dai la salvo, siamo stati bravi A metà Questi di qua, gliela tiro a questi di qua Sono lontano! Sono scivolato, sono scivolato Li sai sul pallone, li sai sul pallone per favore Mi fanno, mi fanno C'è uno qua sotto E uno qua sotto l'ho preso, l'ho preso Così mi smette di rompere il cazzo Guarda amico mio Un passo più vicino alla vittoria No! Non ne ho, pure io pesanti sono No! Il suo story sta uscendo Ragazzi si sta chiudo il cerchio! Si sta chiudo il cerchio! L'ho colpito uno qua! Uno di qua? Non ho visto uno di qua Non ho visto uno di qua Qua sotto Veloci, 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 veloci Vieni un team dietro, team dietro, team dietro, team dietro, team dietro, team dietro, via raga Via, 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 non perdiamo tempo Via, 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 via Anche qua Salimo, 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 salimo C'è uno qui su? Credo Fatto uno Glam, glam, glam A te seguo Tanto Che casino Aspena, non cazzo Calmi, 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 calmi Ma che, che... Come farmi indietro? Uno davanti, uno davanti a me Come faccio ad andare via? Ma vaffanculo, tutto io devo fa' Ha il coso d'oro questo Venite, venite, c'è un cipraltaro oltre lui Vabbè, oh, però Puttaneva che siete andati a fanculo E' mezzo morto Parco Dio Dov'è essalo? Via, parco sul tetto Vai via, lascialo perdere, lascialo perdere, l'hai ammazzato culo d'oro Eh Lamm Vabbè Regà Cioè, se io rimango dietro, perchè mi lasciate la... Sì, regà, però non potete dire, andate qua, destra, sinistra, destra, sinistra, c'è più sul cazzo Vabbè, punto, se andiamo dall'altro non puoi far avanti e indietro Non puoi far avanti e indietro, uoh, lì Vabbè